Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Il campo della politica, spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. L'etica del popolo parte dal dovere del cittadino. Molte hanno l'idea della politica come politico che va in giro e deve fare tutte le cose per la popolazione. Invece no. Il campo della politica parte dai cittadini che devono avere un buon comportamento, una buona morale, un'etica vera, migliorare il comune destino, collaborare e dopo magari l'ultima cosa è il politico che dovrebbe finalizzare tutte queste azioni per migliorare a livello giuridico tutta la politica che è l'etica dei popoli. Ci vuole collaborazione, ci vuole attenzione, ci vuole fiducia, ci vuole fede per la propria città. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Il campo della politica. L'etica del popolo parte dal dovere cittadino. Dovrebbe essere benevola e seria per poter migliorare il comune destino. La morale del paese dipende dal dovere di tutti e anche nelle dure contese bisogna ricavare buoni frutti. Il campo della politica è complesso e particolare e tutti sono chiamati a donare un'unica dimostrazione di amore comune. Il campo della politica è serio e va tenuto in palla. È una morale allargata che, se saggia, produce bene alla vita. Grazie, spero la condividerete a tutti. Arrivederci.